salmo 28 supplica di un innocente grido a te mio signore non essere sordo mia roccia sicura se non mi rispondi io sono già come morto ascolta il mio grido di supplica quando ti chiedo aiuto quando tendo le mani in preghiera verso il tuo santuario non trattarmi come i malvagi come quelli che compiano il male con gli altri parlano di pace ma dentro di sé portano odio ricompensali secondo le loro opere per il male che hanno commesso ripagali secondo le loro azioni rendi loro quel che si meritano essi non danno importanza a quel che il signore ha fatto alle azioni che egli ha compiuto li faccia cadere e mai più li rialzi benedetto il signore che ascolta la mia supplica il signore mi dà forza e mi protegge in lui ho fiducia da lui ricevo aiuto il mio cuore risulta di gioia e col mio canto lo ringrazio il signore protegge il suo popolo difende e salva il re che si è scelto salva il tuo popolo signore benedici quelli che ti appartengono e come un pastore guidali sempre